Benvenuti, oggi con Borghi d'Italia vi portiamo alla scoperta di Latera in provincia di Viterbo. Il comune, conosciuto per i suoi secolari castagneti, si trova a 508 metri sul livello del mare e conta circa 800 abitanti. Non aggiungo altro, iniziamo il nostro itinerario. A voi Latera! E siamo all'incontro con il sindaco di Latera, Francesco Di Biagi, all'interno del maestoso Palazzo Farnese, che già è un biglietto da visita del vostro comune. Allora, presentiamo il comune di Latera. Innanzitutto grazie della vostra presenza qui a Latera, è un piacere ospitarvi. Questo sì è il Palazzo Farnese, un palazzo caratteristico del comune di Latera che dal 2015 è la casa comunale. Il paese di Latera è un caratteristico borgo dell'Alta Tuscia, al confine proprio con la Toscana, è un territorio ricco di peculiarità sia artistiche che enogastronomiche. Diciamo che è un paese che è un po' più spopolato all'inverno, mentre l'estate e primavera con l'inizio della bella stagione è più popolato. Un centro storico che è un vero scrigno. Sì. Infatti tanti ce lo invidiano perché il centro storico di Latera risale al Medioevo. Come avete potuto vedere all'ingresso c'è quel ponte che una volta era un ponte levatoio e i due terrazzini in alto, le guardianie. Era tutto compreso da cinte murarie e i 4 archi erano le 4 porte d'ingresso dentro le cinte murarie del paese. Una particolarità di Latera sono le fontane. Diciamo che sono 4 le principali, che dividono anche i rioni del paese. Quella più caratteristica è la fontana ducale del ponte, fatta costruire da Pietro Farnese nel 1648, che ha una forma ottagonale dove ancora tanta gente prende l'acqua per l'irrigazione nel periodo estivo e che sarà oggetto di lavori nel mese di giugno-luglio di restauro. Tutte fatte con la pietra del territorio. Infatti se fate un giro per Latera vi risale spesso la pietra del territorio che è la basaltina, la trovate in parecchie scalinate, in parecchi punti, viene molto usata anche perché è pregiata e rifinisce molto bene gli ambienti. Come è molto presente il Giglio dei Farnesi. Sì, lo ritroviamo spesso all'interno del paese di Latera, sulle fontane, qui in Piazza della Rocca, sul Palazzo Farnese. Diciamo che la loro impronta, anche se questa non era considerata una residenza principale, ma veniva considerata come una residenza nel periodo di caccia, diciamo hanno lasciato un'impronta importante e ancora le opere che ha lasciato la famiglia Farnese sono ben visibili. Senz'altro uno dei punti più suggestivi è la parte alta dei Castagneti. Sì, anche quello è il nostro vanto, diciamo, è il Parco Naturale dei Castagneti, parco di proprietà comunale, dove sono castagneti secolari e che danno i frutti per la sagra del marrone di Latera, prodotto IGP, indicazione geografica protetta, che si svolge gli ultimi 2 weekend di ottobre e che porta a Latera anche 4-5 mila persone. Latera è famosa poi anche per la caldera, no? Sì, è la caldera di Latera, rinomata, infatti abbiamo deciso di valorizzarla creando una sentieristica apposita, è ben visibile anche dalla cantoniera, è un'altra peculiarità del nostro territorio. Senz'altro poi qui ci sono tanti itinerari e uno dei più belli
è quello verso il lago di Bolsena, siamo a 2 passi. È molto frequentata da persone che fanno tragitti in bicicletta, camminano e anche a cavallo. Il Sentiero dei Briganti, per dire, che attraversa Latera, è uno di questi, ma anche e soprattutto l'itinerario verso il lago di Nimezzano, il lago di Bolsena. È una zona molto frequentata in questo periodo, anche perché ha la montagna e il mare a circa 30 minuti di macchina e il lago a 5 minuti. Ma che cos'è Latera per lei? Io sono molto attaccato all'Atera, infatti per me è una cosa non si può spiegare, insomma è una cosa morbosa. Io ogni lavoro provo un orgoglio, un vanto perché sono riuscito a migliorare quella che è il mio paese. Sindaco, chiudiamo con un invito a venire a visitare Latera. Io vi invito a visitare il nostro paese, sono sicuro che ne rimarrete colpiti, vi invito a provare anche la cucina del nostro paese. Quando vi fate un giro per Latera avrete la sensazione di un tuffo nel passato, dove vedrete la storia che nelle varie fasi si è succeduta e sono sicuro che ne rimarrete colpiti. Grazie Sindaco, parlavamo dei piatti, ma tra un po' incontreremo un ristoratore, quindi scopriremo anche i piatti tipici, ma intanto andiamo a conoscere il parroco di Latera. Nella splendida parrocchiale dedicata a San Clemente andiamo ad incontrare il parroco di Latera, Don Terence Ngandu, che arriva dallo Zambia. Allora, ci presenti la comunità cristiana di Latera. Innanzitutto ringrazio voi e subito vi presento la nostra comunità di Latera. È una comunità cristiana che sicuramente si vede anche della fede semplice, una fede convinta, concreta, che mi trovo tanto bene. Quindi sono veramente contento di una comunità viva, felice e contenta di essere cristiani e la professione della loro fede. Una fede che si manifesta anche con le tante belle cose presenti qui all'interno della parrocchiale. Innanzitutto siamo qui nella chiesa parrocchiale, ecco, intitolata con San Clemente, il nostro patrono. È il quarto vescovo di Roma dopo San Pietro. È anche famoso per la lettera che scrive alla comunità di Corinto per stabilire la pace. Ed ecco, con questa fede abbiamo il crocifisso che è stata donata dall'ultima duchessa di Latera. Poi la storia ci dice che il crocifisso ha parlato proprio di questa donna, di fondare la comunità a Roma, il monastero dei dolori. Ecco, quindi praticamente questo crocifisso, a chi entra in questa chiesa c'è sempre una preghiera, perché questo crocifisso che noi sicuramente veneriamo e poi si parte per la processione famosa di Latera. La processione del Venerdì Santo, che è una delle manifestazioni più importanti religiose, ma poi che coinvolge tutta la cittadinanza. Assolutamente. Innanzitutto stiamo dicendo che siamo nella più o meno metà del XVI secolo, in cui è nata ovviamente la processione. Una cosa molto particolare che ovviamente coinvolge tutto il paese. Immagine ogni latterese che sta da ogni parte del mondo, arriva il momento, ecco, arrivano a partecipare. Questo è un segno di una fede concreta, vissuta, che partecipano. Questa processione è famosa perché i canti famosi di queste confraternite che riescono a animare questa processione. Che cosa secondo la tradizione? Che i canti che cantano sono tramandati da padre ai figli, senza la nota, per la memoria. Quindi tu vedi la convinzione, la fede che i genitori passano ai loro figli. È una cosa bella perché anche i figli appena imparano i canti hanno sempre un desiderio di passare e anche a un'altra generazione. Quindi è una fede che io posso dire una catena, fede ricevuta,
e fede passata. L'ultima duchessa di Latera, appunto Camilla Virginia Savelli, ha regalato poi alla comunità anche un organo importante. Ecco, come vedete, no, è un organo importante, Moretini, che non si trova in giro, no? Mi fa ricordare anche la chiesa a Siena e anche a Roma, no? È un patrimonio per noi, infatti chi ci mette le mani, prima di tutto, viene a ringraziare la serva di Dio, crocifisso a Dio e poi si celebra la messa. Un'altra devozione importante è per Sant'Angelo. Assolutamente, Sant'Angelo è compatrono di Latera e noi celebriamo la festa il 7, l'8 e 9 di settembre. Praticamente un giovane santo e martire che ha dato la vita per la fecondazione della Chiesa, ed ecco anche Sant'Angelo attira tanti giovani, perché anche nell'epoca che viviamo sicuramente Sant'Angelo diventa un modello, che anche i giovani possono anche diventare santi. Santi vuol dire nella nostra Chiesa essere contento, essere veramente convinto che la vita vissuta nella normalità seguendo la via del Vangelo. Ma è molto forte anche la presenza mariana a Latera. Qui a Latera, se andiamo nella chiesa di San Giuseppe, ci accorgiamo che abbiamo questa tradizione che di alcune ragazze che andavano lì a pregare e la Madonna dice che è un quadro e ha aperto gli occhi. Nell'anno 1870 che è successo, praticamente è una comunità mariana, perché come si dice la nostra Chiesa che non esiste una spiritualità senza la mamma. Quindi la spiritualità mariana è una spiritualità ecclesiale, non soltanto che ci guarda, ci coccola, e anche abbiamo la chiesa, si chiama la Chiesa della Madonna, in cui la Madonna ha protetto questo paese. Qual è il messaggio del parroco alla popolazione? Innanzitutto il messaggio è molto semplice, il Signore ci chiama alla santità e la santità è la via bella, Cristo è la via, la verità e la vita. Quindi la comunità io chiedo di continuare questa fede, maturare e poi non c'è altra via di felicità e abbracciare il Signore. Grazie parroco, quindi noi adesso ci spostiamo, entriamo, ci inoltriamo nel cuore di Latera per scoprire alcuni piatti tradizionali. Con lo chef e ristoratore Riccardo Gerlini andiamo a presentare alcuni piatti tradizionali e le tipicità di Latera, e in questo momento ci troviamo in un posto storico del Borgo Antico. Esattamente, questo è il ristorante La Cantina del Mago, è dentro una cantina del 1200, ristrutturata nel modo in cui era, quindi abbiamo semplicemente sabbiato muri e travi e ci abbiamo aperto questo piccolo ristorante circa 20 anni fa. Una bella situazione, quindi ci divertiamo a cucinare e a far conoscere questo piccolo paese al di fuori di Latera. Io inizierei con gli antipasti. Esatto. Qui abbiamo i nostri salumi, noi acquistiamo tutto nelle aziende di zona ed in più una parte dei prodotti che utilizziamo al ristorante sono di nostra produzione. Lì abbiamo salumi, guanciale, focacce che mettiamo nei nostri antipasti. Per esempio durante il periodo dell'anno che va da metà di ottobre a metà di novembre prepariamo anche un menù a base di castagne. Infatti se lei vede abbiamo la castagna, che è il nostro prodotto tipico, salumi, guanciale, prosciutto, coppa, che poi utilizziamo nei piatti, perché se lei vede il guanciale poi lo utilizziamo sulle patate che mettiamo sotto la brace e poi ripassiamo con il guanciale sopra. Abbiamo anche una pizza qui. Una pizza, allora, una è focaccia semplicissima e l'altra è una pizza ripiena con le verdure di stagione. Poi arriviamo ai piatti principali, perché so che qui poi la pasta la fate voi. Esatto, la pasta praticamente la facciamo noi, è tutta fatta a mano. Abbiamo i rapetti con le salsicce e pecorino fresco, quelle sono pappardelle.
Poi abbiamo i pici all'amatrone, che è stato coniato dentro questo ristorante, che è un misto, perché abbiamo il guanciale, quindi con il guanciale si fa l'amatriciana, però utilizziamo anche l'aglio fresco rosso che gli dà quel tono di particolarità. Ed in più noi ne andiamo fierissimi, abbiamo qui i ravioli di castagni. Come dicevo prima, è il nostro prodotto tipico, quindi noi impostiamo un menù con circa 10 portate, tutte a base di castagni. E parliamo del marrone qui di là. Marrone di Latera, assolutamente. Poi Assolutamente. lenticchie e tutti i secondi. Lenticchie, fagioli, ora non ci sono, ceci, tutto quello che è legume, proprio questa zona ne è ricca. Fagioli qui le abbiamo fatte con le Cotica, anche queste acquistate in una piccola azienda qui vicino. Le lenticchie al naturale, goccio di olio extravergine d'oliva, un pochino di rosmarino e siamo a posto. Lì invece abbiamo cicoриone e salsicce. Salsicce, insomma, l'Alta Tuscia ne è famosa. Ed in più, alla fine, insomma, a me piace moltissimo le patate sotto la brace, semplici, con un pochino di guanciale sopra e a posto. E poi il miele. Miele, olio, sono tutti prodotti ottimi, li prendiamo, come ho detto, da piccole aziende. L'olio lo facciamo noi. E questo è un ristorante che portate avanti a carattere familiare, Sì, no? siamo io, mio zio e mia sorella. Tra l'altro ci sono varie manifestazioni proprio culinarie nell'arco dell'anno, no? Esatto, esatto. Di solito il bivacco c'è le prime settimane di agosto. E la sagra di La Castagna c'è in ottobre, naturalmente, quando c'è il prodotto fresco. Grazie a Riccardo e noi continuiamo il nostro itinerario alla scoperta del Museo della Terra. Con il direttore Marco D'Aureli andiamo a visitare il bellissimo Museo della Terra e devo dire che questo è un luogo veramente suggestivo. È un luogo veramente suggestivo, è una parte fondamentale del paesaggio locale, lo avete visto di fuori, l'edificio così imponente racconta molte storie già di per sé. Il Museo della Terra di Latera è un museo di indirizzo etnografico che è stato inaugurato nel 99 ed oggi è uno dei poli del sistema museale del lago di Bolsena. Il museo nasce mettendo in valore una collezione raccolta da un signore del posto, Luigi Poscia, che ha raccolto e poi ha donato al museo tutta una serie di oggetti che documentano vita quotidiana e lavoro di questa comunità e che rimanda a un periodo che coglie in pieno il Novecento sostanzialmente, con alcune eredità che vengono anche dal secolo scorso. Prima, diciamo, nell'antichità questo era un monastero. Questa era una dipendenza, sì, dell'abbazia del Montamiata, ha avuto varie vicissitudini, vari passaggi di proprietà e dal 99 ospita il museo. Precedentemente, nel corso della sua storia, è stato anche una proprietà privata, è stato anche un magazzino. Poi lo abbiamo recuperato e oggi è questo luogo che non soltanto conserva tracce materiali e immateriali, ma che svolge anche una funzione nel campo della salvaguardia del patrimonio. Ad esempio, tutti gli anni a maggio, sono circa 20 anni che riusciamo a farlo in maniera continuativa, organizza un incontro interregionale di poesia estemporanea in ottava rima. Quest'area era dedicata al granaio, no? Sì, qui siamo in ambienti di servizio di questo complesso conventuale. L'ingresso principale si trova in corrispondenza di quello che un tempo era il luogo di culto vero e proprio. C'è poi la parte esterna che non è un semplice giardino, ma l'idea è stata quella di lasciare una traccia della sua destinazione d'uso originaria e siccome sappiamo che nei conventi c'erano delle erbe aromatiche, i giardini dei semplici, abbiamo deciso di ricostruire un piccolo itinerario di questo tipo proprio per lasciare una traccia dei vari passaggi, dei vari momenti della storia di questo ambiente. Tanti oggetti, ma anche tanto materiale fotografico, molti volti. Molti volti, ma soprattutto molte storie. Cioè, ciò che veramente fa la differenza non sono tanto gli oggetti, ma le storie che questi oggetti sono capaci di evocare. Il lavoro nostro è stato quello di raccogliere storie attorno agli oggetti.
fare un invito a venire qui a visitare il museo, possiamo dire che l'itinerario è questo: arrivare qui, fare la visita al museo e poi visitare il territorio. Esattamente, questa sarebbe la cosa migliore, cioè il museo in questo senso si offre come un luogo interpretativo, nel senso che si entra qua e si fanno delle esperienze di visita che poi una volta fuori aiutano a leggere il paesaggio circostante. Grazie al direttore e adesso andiamo ad incontrare il presidente dell'Associazione Proloco di Latera. A Latera anche l'Associazione Proloco è molto attiva, vediamo, scopriamo l'attività con il presidente dell'associazione Paola Vitaletti, perché so che qui ci sono tante manifestazioni. Tantissime, salve a tutti. La più importante è la Sagra della Castagna, che sono tantissime edizioni, viene fatta gli ultimi 2 weekend del mese di ottobre. Ci stanno le caldarroste nelle piazze principali del paese, poi ci stanno dei punti di ristoro, bancarelle artigianali per tutto il paese e inoltre si possono acquistare le castagne lavorate da noi, messe a bagno con tutti i trattamenti necessari. La castagna, che qui è il marrone di Esatto, Latera. è il marrone, la qualità del marrone, è un prodotto IGP, è un prodotto molto importante per Latera. Abbiamo un parco comunale bellissimo e il comune tutti gli anni ci permette di utilizzare il raccolto proprio per questa festa, e se non basta il prodotto del parco comunale, comunque anche tutti i castagneti del comune di Latera ci vendono volentieri il proprio prodotto, sempre per portare avanti questa tradizione che è molto importante e sentita nel paese. Altre manifestazioni? Un'altra manifestazione importante che facciamo è quella del pizzicotto, che invece si svolge a luglio. Anche questo è un prodotto tipico perché è una pasta, un primo piatto fatto solo con acqua e farina. Poi durante l'anno ci stanno un sacco di feste nel paese, religiose e non, e noi, se non riusciamo fisicamente, contribuiamo magari economicamente per portare avanti tutte le tradizioni. Siete molto legati voi a Latera, Tanto, no? sì. Molto, io poi in particolare perché ci siamo nati, cresciuti, le famiglie, poi quando lo vivi in pieno come facciamo noi diventa un rapporto anche con le persone, un rapporto di umanità, non è più un rapporto di lavoro o di altro, quindi si fa tutto più volentieri e con maggior piacere. Vogliamo chiudere con un invito del presidente dell'Associazione Proloco? Venite tutti, venite in questo paesino che è meraviglioso, il Parco del Castagneto all'estate è stupendo, è un posto incantevole, fresco, qui stiamo bene, c'è la tranquillità, c'è la pace, siamo persone cordiali, vi accogliamo volentieri a tutti. Venite, che ci fa sempre piacere, poi è un punto strategico perché siamo vicini al lago, al mare, al Fiora, alla Miata, alla montagna, quindi meglio di così non si può trovare. Grazie al presidente della Proloco e adesso noi andiamo ad incontrare il signor Dario per i saluti finali. E con il signor Dario Tramontana vediamo la caratteristica del dialetto di Latera. Latera è un dialetto un po' particolare, nel senso che siamo ai confini con la Toscana. Se andiamo a Roma ci dicono siamo toscani, se andiamo a Napoli, dove ho fatto gli studi io, ci dicono siamo romani. È un dialetto che non ha calate né verso l'acuto né verso il grave, è lineare. La caratteristica principale però è l'articolo. Noi abbiamo un raddoppio dell'articolo. Per dire la radio diciamo il radio, per dire lo tsunami diciamo il lo tsunami, che va verso l'italiano perfetto. Se piove prendiamo l'ombrello, capito? Allora, se noi raddoppiamo questo articolo non facciamo altro che rafforzare il nostro dialetto, che è un dialetto, come ripeto, lineare e perfetto. Non ha calate, non ha tantomeno toni. Lei è anche un componente della Confraternita della Misericordia e so che voi gestite una delle feste più importanti dell'anno. La Confraternita della Misericordia è l'insegna depositaria e proprietaria della processione del Venerdì Santo di Latera, che proprio attraverso queste porte passa la sera del Venerdì Santo, e questo è forse il punto più caratteristico di tutto il passaggio. Non si può raccontare l'atmosfera, perché va semplicemente vissuta. So che ci sono dei canti particolari. Il coro delle confraternite esegue dei canti
Christus e Miserere Stabat Mater, che sono i canti, diciamo, il Christus si esegue prima della partenza del Cristo dalla Chiesa, alla sommità di Montebello al Calvario e al rientro. Il Miserere si esegue ad itinere lungo tutto il percorso fino sempre al Calvario, mentre lo Stabat Mater è caratteristico perché fa ritornare la processione dal Calvario alla Chiesa. Le confraternite sono 3 qui a Latera, no? Sì, sono 3, quella del Santissimo Sacramento, caratteristica dalla tunica bianca e la mantellina rossa, quella della Madonna, caratteristica dalla tunica bianca e la mantellina azzurra, e la Misericordia, l'unica tunica nera. Ma che cos'è Latera per lei? Latera è il mio paese, ci sono nato, ci sono vissuto, lo vorrei raccontare tanto a tutti, soprattutto ai miei nipotini, e trasmettere quell'amore che io sento per Latera, lo vorrei trasmettere anche a loro, anche se non abitano purtroppo a Latera. Vogliamo chiudere con un invito nel dialetto locale a venire qui a Latera? Latera è un paese caratteristico, se lo guardi dalla cantoniera è giù, se lo guardi da sotto è su. Siamo a 3 km dal lago, a 50 km da Montamiata, a 35 km dal mare, c'emo le cantine piene, dunque veniteci a trovare. Grazie, quindi Latera vi aspetta per tutti gli approfondimenti sul programma Borghi d'Italia. Potete consultare il sito tv2000.it/Borghi d'Italia. Buone passeggiate a Latera in provincia di Viterbo e mi raccomando, viaggiate in sicurezza. Ciao!